Falegnameria Paludetto. Da più di 60 anni. Il legno su misura a casa tua. TG Plus News edizione di Venezia, buonasera. In apertura del nostro notiziario la cronaca. Grave incidente stradale la scorsa notte a Malamocco. Un ventenne veneziano era alla guida di un'autovettura quando, per cause in corso di accertamento, è uscito fuori dalla strada impattando violentemente contro un albero che ha letteralmente tranciato le lamiere della vettura stessa. A chiamare i soccorsi sono stati alcuni passanti. Sul posto sono intervenuti il SUE 118, i vigili del fuoco, i carabinieri e la polizia di Stato. Il giovane è stato portato d'urgenza all'ospedale dell'Angelo di Mestre con un serio politrauma. La prognosi è riservata, ma il ventenne non sarebbe in pericolo di vita. Cambiamo argomento. Il meteo regionale segnala per domani, venerdì 22 settembre, tempo instabile e perturbato con precipitazioni più diffuse e consistenti sulle zone centro-settentrionali dove saranno possibili quantitativi localmente abbondanti. La fase più intensa è prevista fra la mattinata e inizio serata, anche con rovesci e temporali che localmente potranno risultare intensi, specie per forti rovesci. Sulla base delle previsioni meteo, il Centro Funzionale Decentrato della Protezione Civile regionale comunica quindi che per criticità idrogeologica per temporali è stata dichiarata la fase operativa di attenzione gialla da mezzanotte di venerdì 22 settembre a mezzanotte di sabato 23 settembre in tutti i bacini idrografici del Veneto. Niente bottiglie in vetro, quelle di plastica solo senza tappe e divieto anche per le lattine. È quanto dispone un'ordinanza firmata oggi dal sindaco di Venezia Luigi Brugnaro in occasione dell'evento Masterland, con giostre, intrattenimenti e ristorazione diffusa che si terrà dal 21 settembre, cioè da oggi al 2 ottobre, in via Torino a Mestre, nell'area ex mercato ortofrutticolo. Divieto anche per il trasporto e la detenzione di spray al peperoncino e di sostanze sintetiche che producono gli stessi effetti. Il provvedimento, che sarà in vigore dal 21 settembre alle ore a mezzanotte e mezza del giorno 2 ottobre, è stato adottato in previsione dell'elevato numero di persone. Ci spostiamo ad Olo. Avviamo da lunedì un ciclo di incontri con la cittadinanza finalizzato a illustrare le opere che la nostra amministrazione si appresta a realizzare. Oltre 20 milioni di euro saranno investiti a Dolo, Arino e San Bruson tra fondi europei e risorse comunali. L'occasione sarà utile non solo per presentare le nuove opere e i servizi pubblici, ma per ascoltare suggerimenti, registrare criticità e confrontarci con tutti i cittadini. Così il sindaco di Dolo Gianluigi Naletto presenta l'iniziativa di partecipazione e confronto che impegnerà tutta l'amministrazione comunale nei prossimi mesi. Il primo incontro è previsto per lunedì 25 settembre presso il centro parrocchiale di Via Chiesa ad Arino alle ore 18. Si chiude qui il nostro notiziario. Grazie per essere stati con noi. Arrivederci. Falegnameria Paludetto. Da più di 60 anni. Il legno su misura a casa tua.